Ok, andiamo con la seconda, energia e si va. Pronte? Pronti? Pronte! Torrate! Puño. Sulla, 4, 4, 3 Nuvi! Lato! Aprilora! Nuvi! Vattro. Vattro. Vino. Inlato. Vattro. Vattro. 5 6 6 6 7 8 8 10 10 10 11 12 13 14 15 15 15 15 16 16 17 18 16 17 17 18 18 18 19 19 20 20 20 20 20 20 21 su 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 e su il ginocchio dietro e su ok gravissime